E tu lo sai che a Venezia i nomi di strade e piazze sono diversi? Eh sì, infatti in veneziano non usano parole come via, corso o piazza, ma parole completamente diverse. I quartieri prendono il nome di sestieri, la via prende il nome di calle, una via che costeggia un canale si chiama fondamenta. E le piazze? La piazza prende il nome di campo, come questo qui. Ma a Venezia c'è solo una piazza che porta il nome di piazza, sai quale? La bellissima piazza San Marco! E tu lo sapevi?